esserci. Adesso sto fermo, quindi non dovrebbe più cadere la connessione. Allora, lo spiegone, quindi in questi ultimi 20 minuti che ho tentato di farvi vedere con me in diretta quest'area sacra, ripeto, siamo a Sacrofano, sopra Roma, quindi a nord di Roma, non lontani da Formello. La cosa interessante è che Sacrofano in realtà fino ai primi del Novecento si chiamava Scrofano, cioè non Scorfano, proprio Scrofano, come la scrofa. La progenitrice di tutti quelli che hanno lasciato le impronte e hanno arato il terreno tutto intorno. E ho sfruttato, tra l'altro, sia per salire, che io generalmente utilizzo le piste degli animali e quelle dei cinghiali sono fenomenali. Adesso giro la telecamera e vi faccio vedere quello che ho visto. Prima però vi faccio vedere l'area del tempio, se non mi ammazzo, da questa angolazione. Allora, attenzione, ecco il ditino. Il tempio sta in quella zona. Qui sale, la vetta del Monte Musino è questa qui e poi di nuovo scende. In realtà questa qui è un'area circolare, quindi che fa tutto il giro. C'è una sorta di camminamento circondato da questo vallo, da questo argine. Dentro quest'argine c'è una sorta di piazzola più bassa, diciamo di 1,5 metri, dopodiché sale di nuovo al centro proprio della vetta un'altra sorta di collina. Allora, adesso ve lo faccio vedere con uno schema che ho riprodotto qui, ecco, quindi sembra quasi una piccola Atlantide, se mi permettete il termine, nel senso platonico del termine. Allora, il tempio, che abbiamo visto che è orientato nord-sud, è costruito all'interno di una sorta di collinetta che occupa proprio la parte sommitale del Monte Musino. Sotto, ai piedi di questa sorta di collinetta, quindi c'è una specie di un camminamento, quindi più basso rispetto a cosa? Rispetto all'argine che circonda completamente la collinetta sulla quale c'è il tempio. Io sono entrato da qui, avevo fatto un po' una salitina per entrare in questo vallo. In realtà ce n'è un secondo di vallo, quindi sono 3 le cinte, cioè c'è la collinetta centrale, c'è un primo tumulo, diciamo un primo argine circolare e poi in realtà qui sotto c'è una terza valletta anzi una seconda valletta che gira all'interno di un terzo argine. Eccolo qui il terzo argine, non so se lo vedete. Ok, quindi primo argine più sotto sul quale sono io. Quello che vi ho fatto vedere è questo qui, ok? Questo argine è questo qui, è il secondo. All'interno del secondo argine c'è un terzo, un tumulo vero e proprio, dove all'interno dovrebbero esserci i ruderi del tempio. Mi sembra dedicato a Giove, però non vorrei sbagliarmi, dopo andiamo a vedere. Prima si studia il terreno e poi ci si prendono le informazioni, in modo che tra l'altro la mia testa non è condizionata dalla descrizione, quindi prima cerco di descriverlo io e poi studio quello che hanno scritto gli altri. Bene, finalmente ci siamo riusciti. Questo è il tempio del Monte Musino, vi ho portati con me anche per questa esplorazione. Sacro, Sacrum Fanum, in ogni caso è il tempio sacro, e questo qui è un posto che sicuramente nasconde un sacco di informazioni interessanti per ricostruire la geografia sacra del Latium Vetus, del Lazio antico. Spero di avervi fatto conoscere un posto nuovo, interessante, venite a scoprirlo anche voi. In caso mi contattate vi do un po' di informazioni, quelle che riesco a trovare, le condivido volentieri e ci vediamo per le prossime attività di percorsi nel sacro. Ciao!